Mann, gli affamati e soltanto quando si seppe lontano da Lilli e dal piccolo pittore oppose resistenza e puntò ai piedi si fermò vicino al palcoscenico appoggiato alla volta sovraccarica d'oro d'un palco di proscenio tra una barbuta cariatide barocca con il collo piegato per lo sforzo e il suo contrapunto femminile che protendeva verso la sala una coppia di turgi di seni bene o male finse di guardarsi tranquillamente intorno portando agli occhi il suo binocolo da teatro ed evitando accuratamente in questa sua ricognizione un unico punto la festa era il culmine sul retro dei palchi panciuti intorno alle tavole apparecchiate la gente mangiava e beveva mentre ai parapetti signori in frac neri e colorati con enormi crisantemi all'occhiello si piegavano verso le spalle incipriate di dame che sfoggiavano vesti fantagiose e sfrenate acconciature e chiacchierando indicavano in direzione del variopinto brulichio della platea che si divideva in due gruppi scorreva avanzando si bloccava turbinava vorticosamente e si illuminava di nuovo in un rapido gioco di colori le donne coi loro abiti fluttuanti i cappelli a sporta fissati sotto il mento da fiocchi grotteschi e appoggiati ad alti bastoni tenevano davanti agli occhi i monocoli a staffa lunga e le maniche a sbuffo degli uomini arrivavano quasi alle falde dei loro grigi cappelli a cilindro verso i palchi volavano scherzi cassosi accolti dagli bagioni di birra e spumante ci si accalcava con la testa riprinata all'indietro davanti al sipario aperto dove tra colori e grida stava accadendo qualcosa di eccentrico poi quando il sipario si chiuse tutto sprofondò tra risa e applausi rimbombò l'orchestra i presenti cominciarono a far ressa e incrociarsi e la luce gialloro che di gran lunga più intensa di quella del giorno invase quello sforzoso ambiente accecò per un istante gli occhi di tutti i presenti che risucchiavano con respiri accelerati e assurdamente avidi una fragranza calda ed eccitante di fiori e di vino di vivande polvere cipria profumo e corpi festosamente caldi l'orchestra si interruppe in piedi a brazzetto gli sguardi si rivolsero ridendo al palcoscenico dove stava accadendo qualcosa di nuovo tra sospiri e lamenti quattro o cinque persone in costume da contadino parodiavano su clarinetti e strumenti ad arco dal suono nasale la lotta cromatica della melodia del tristano Detlef scuse per un attimo le sue palpebre ardenti la sua sensibilità era tale che egli era costretto a percepire lo struggente desiderio di unità che parlava da quelle note pur nella loro volontaria deformazione e all'improvviso in lui si levò la soffocante malinconia del solitario che si perdeva nell'invidia e nell'amore per una lieve e consueta figlia della vita di lì la sua anima compose quel nome tra suppliche e tenerezze e lui non poteva impedire al suo sguardo di scivolare di soppiatto verso quel punto lontano sì era ancora là si trovava ancora nel medesimo punto in cui poco innanzi l'aveva lasciata e ogni tanto quando la calca si spezzava ne vedeva tutta la figura la testa bionda un po' inclinata di lato e le mani sul dorso mentre si appoggiava alla parete e chiacchierando guardava il piccolo pittore negli occhi lo guardava maliziosamente in quegli occhi che erano azzurri liberi e limpidi come quelli di lei di che cosa parlavano di che cosa avevano ancora da parlare quelle chiacchiere che fluivano così leggere senza sforzo dalla sorgente inesauribile dell'innocuità della modestia dell'innocenza e dell'allegria alle quali lui reso grave e lento da una vita di fantasticherie e di intuizioni da opinioni paralizzanti e dalle tribolazioni del creare non sapeva prendere parte se n'era andato in un accesso di caparbietà ostinazione e alterigia se n'era svignata e aveva lasciato sole quelle due creature per poi spiare da lontano con questa gelosia che gli strozzava la gola il sorriso di sollievo con cui essi completamente unanimi si vedevano liberati dalla sua opprimente presenza perché era venuto perché era venuto un'altra volta che cosa lo spingeva a confondersi con suo grande tormento tra la folla delle persone disinvolte che lo circondava e lo agitava senza in realtà mai accoglierlo lo conosceva bene questo desiderio noi persone sole aveva scritto una volta in un'ora di silenziosa confessione noi signori segregati e diseredati dalla vita che trascorriamo i nostri giorni ad almanaccare in recessi gelidi e artificiosi noi che esaliamo un freddo alido di invincibile estraneamento non appena facciamo vedere tra gli esseri viventi le nostre fronti su cui è impresso il sigillo dell'intuizione e dell'avvilimento noi poveri fantasmi dell'esistenza che si incontrano con timido rispetto e che appena possibile si abbandonano di nuovo a se stessi affinché il nostro sguardo vuoto e sapiente non turbi oltre la gioia noi tutti nutriamo in noi uno struggente desiderio furtivo e lacerante di un po' di amicizia di dedizione di confidenza e di felicità umana la vita dalla quale siamo esclusi si presenta a noi persone insolite non come visione di grandezza sanguinosa e selvaggia bellezza non come insolito il regno del nostro struggimento è costituito da tutto quel che è normale rispettabile e amorevole è la vita nella sua seducente banalità lanciò uno sguardo a quei due che chiacchieravano mentre in tutta la sala una risata buonaria interrompeva il suono dei clarinetti che stravolgevano quel canto d'amore grave e dolce in uno stridente sentimentalismo siete voi sentì siete voi questa vita calda suave folle che si contrappone allo spirito qual eterno contrasto non crediate che vi disprezzi non pensiate che vi sottovaluti noi vi seguiamo di soppiatto noi cupi coboldi e demoni che la conoscenza ha reso muti rimaniamo lontani e nei nostri occhi arde al guardarvi uno struggente desiderio di essere uguali a voi l'orgoglio vi agita vorrebbe negare che noi siamo soli si vanta del fatto che l'opera dello spirito assicura all'amore un ricongiungimento più immediato con i viventi di tutti i luoghi e di tutti i tempi con chi con chi sempre con i nostri pari con i sofferenti e gli appassionati e i poveri e mai con voi gente dagli occhi azzurri che non ha bisogno dello spirito adesso ballavano le esibizioni sul palcoscenico erano terminate l'orchestra suonava e cantava sul pavimento lucido scivolavano roteavano e ondeggiavano le coppie e li li danzava col piccolo pittore con quale tenerezza la sua suave testolina sbocciava dal calice del colletto rigido dai ricami argentei con passo elastico e rilassato si muovevano avanti e indietro in uno spazio ristretto con i volti vicini e il sorriso sulle labbra in un controllato abbandono alla dolce banalità dei ritmi continuavano a chiacchierare d'un tratto in quell'uomo solo nacque un movimento come di mani che afferrano e plasmano ma voi siete miei sentì e io sono sopra di voi non vedo sorridendo nelle vostre anime semplici non noto e custodisco con beffardo amore ogni ingenuo moto dei vostri corpi non si tendono in me alla vista del vostro istinto inconscio le forze della parola e dell'ironia tanto che il cuore mi batte dalla brama e dalla meravigliosa consapevolezza che posso raffigurarvi giocosamente e alla luce della mia arte sacrificare la vostra folla e felicità alla commozione del mondo e poi tutto quello che l'aveva così arrogantemente rinfrancato sprofondò nuovamente dentro di lui opaco e struggente poter essere soltanto per una notte come quella non un artista ma un uomo sfuggire per una volta alla maledizione che suonava incrollabilmente così tu non puoi essere devi guardare tu non puoi vivere devi creare tu non puoi amare devi sapere per una volta poter vivere amare erodare di un sentimento semplice e sincero essere per una volta tra voi in voi essere voi voi viventi sorseggiarvi una volta rapito voi piaceri della consuetudine si scosse e si voltò mi pareva che tutti quei volti graziosi accaldati non appena si accorgevano del suo assumessero un'espressione interrogativa di ripulsa con tratto in lui si fece così forte il desiderio di sgombrare il campo di cercare silenzio e oscurità che non gli oppose più resistenza sì andarsene ritirarsi senza salutare come poco innanzi si era ritirato dal fianco di lì e appoggiare la sua testa ardente e infelicemente ebbra su un guanciale fresco avanzò verso l'uscita lei l'avrebbe notato lui lo conosceva così bene questo andarsene questo svinarsela in silenzio orgoglioso e disperato da una sala da un giardino da un qualsiasi luogo di allegri intrattenimenti come la nascosta speranza di procurare alla creatura lieve alla quale si aspira un breve istante di ombra di riflessione di compassione si fermò e le lanciò un'ultima occhiata rimanere insistere inducere accanto a lei anche se da lontano attendendo una qualche felicità imprevista invano non si davano avvicinamento comprensione speranza va va nel buio prenditi la testa tra le mani e piangi se puoi se ci sono lacrime nel tuo mondo di irrigidimento di vuoto di gelo di spirito e di arte abbandonò la sala nel suo petto c'era un dolore ardente silenziosamente lancinante e al contempo una sensazione di attesa insensata e irragionevole avrebbe dovuto vederlo comprendere venire seguirlo anche se soltanto per compassione avrebbe dovuto trattenerlo a metà strada e dirgli rimani sii felice io ti amo e lui camminava lentamente per quanto sapesse lo sapesse con ridicola certezza che non sarebbe assolutamente venuta la piccola Lillì intenta a danzare e chiacchierare erano le due del mattino i corridoi erano deserti e dietro i lunghi tavoli del guardaroba le guardarobiere annuirono assonnate nessuno a parte lui pensava di andare a casa si avvolse nel cappotto prese cappello e bastone e lasciò il teatro sulla piazza nella nebbia debolmente illuminata da quella notte invernale attendeva una lunga fila di carrozze davanti a loro i cavalli a testa bassa e con una coperta sul dorso mentre gruppi di vetturini imbaccuccati battevano i piedi sulla dura neve Letlef fece un cenno a uno di loro e mentre questi preparava il suo cavallo indugiò nell'uscita del vestibolo illuminato lasciando che l'aria fredda e acre lambisse le sue tempie pulsanti il debole retrogusto del vino spumeggiante gli fece venire voglia di fumare meccanicamente tirò fuori sigaretta e fiammiferi e l'accese e nell'istante in cui la fiammellina si spegneva gli si fece incontro un qualcosa che in un primo momento non comprese davanti al quale rimase perplesso e sconvolto con le braccia inerti un qualcosa che non pote ne vincere né dimenticare dall'oscurità emerse quando le sue facoltà visive si ripresero dall'accecamento dovuto alla fiammella un volto inselvatichito e incavato dalla barba rossa i cui occhi accesi e miseramente cerchiati fissavano i suoi con scherno selvaggio e una certa espressione avida e interrogativa a soli due o tre passi di distanza i pugni seppelliti nelle profonde tasche dei calzoni il colletto della giacca malconcia rialzato l'uomo cui apparteneva a quel penoso volto era appoggiato al palo di uno dei lampioni che fiancheggiavano l'ingrasso del teatro il suo sguardo scivolò su tutta la figura di Detlef dal cappotto di pelliccia su cui pendeva un binocolo da teatro fino alle scarpe di vernice per poi trafiggerne lo sguardo coi suoi occhi avidi e bramosi una sola volta quel uomo emise aria dal naso in fretta e con disprezzo e poi il suo corpo rabbrividì muovamente nel gelo le sue guance flaccide parvero incavarsi ancora più profondamente e le sue palpebe si chiusero tremando mentre gli angoli della sua bocca si piegavano verso il basso afflitti e perfidi al tempo stesso Detlef rimase immobile stava lottando per comprendere improvvisamente si rese conto dell'apparenza di agio e benessere con la quale lui proveniente dalla festa aveva lasciato il vestibolo fatto cenno al vetturino ed estratto dall'astuccio d'argento la sigaretta alzò involontariamente la mano con l'intenzione di darsi una botta in testa fece un passo in direzione di quell'uomo e inspirò profondamente per parlare per spiegare e poi salì muto sulla carrozza ormai pronta dimenticando quasi di dare l'indirizzo al vetturino sconcertato fuori di sé per l'impossibilità di fare chiarezza che errore mio dio che enorme fraintendimento quell'immarginato sofferente lo aveva guardato con avidità e amarezza con quel violento disprezzo che al tempo stesso invidia e struggente desiderio non si era un po' messo in mostra quello affamato ai suoi brividi dalle sue smorfie perfide e afflitte non parlava il desiderio di fargli impressione di procurare a lui che aveva l'impudenza di essere felice un istante di ombra di riflessione di compassione ti sbagli amico non sortisci il tuo effetto la tua strazzante immagine non è per me spaventoso e umiliante demonito da un mondo estraneo e temibile noi siamo fratelli e qui non è vero all'altezza del petto e brucia lo so bene ma perché sei venuto perché non rimani caparbio altezzoso al buio ma prendi posto sotto finestre illuminate da cui risuona la musica e il riso della vita non conosco anch'io il morboso desiderio che ti ha spinto laggiù il desiderio di alimentare la tua miseria che si può chiamare indifferentemente amore oppure odio niente mi è più ignoto di tutto lo strazio che ti anima e tu pensavi di umiliarmi che cos'è lo spirito odio giocoso che cos'è l'arte struggimento figurativo siamo entrambi di casa nella terra dei truffati degli affamati di chi accusa e di chi nega e comuni ci sono anche quelle ore traditrici ricolme di disprezzo per noi stessi che abbiamo dissipato in un vergognoso amore per la vita per la folla e felicità ma tu non mi hai riconosciuto errore errore e mentre questo rammarico si impadroniva di lui nel profondo della sua anima brillò lentamente un'intuizione dolorosa e dolce al tempo stesso è soltanto lui a sbagliare dov'è la fine dell'errore non è errore sulla terra ogni desiderio struggente in primo luogo il mio che va a chi vive semplicemente secondo il suo istinto alla vita muta che non conosce la trasfigurazione operata dallo spirito e dall'arte la redenzione operata dalla parola noi siamo tutti fratelli noi creature della volontà che soffre senza pace e noi non ci riconosciamo c'è bisogno di un altro amore diverso e a casa quando fu seduto fra i suoi libri i suoi quadri e i suoi busti che lo osservavano in silenzio lo commossero queste parole miti figliuoli amatevi gli uni con gli altri grazie a tutti